Buongiorno, ¿Cómo les ha ido esta semana? come è andata questa settimana? Molto bene. Qué bueno. Mientras más nos alimentamos, más fuertes nos hacemos. Amén. Y ustedes se han dado cuenta de que el crecimiento tiene que ver con dos cosas básicas. Voi vi siete resi conto che la crescita ha da vedere con due cose basilari? Número uno, la fortaleza. Numero uno, la fortalezza, Y número dos, los frutos. e numero due, i frutti. Siempre repito esto Sempre ripeto questo, porque es importante que no solo lo sepamos, sino que lo entendamos. perché è importantissimo che noi lo sappiamo, noi lo possiamo capire, Que el crecimiento trae dos cosas. che la crescita porta due cose. Número uno, Numero uno, la fortaleza. la fortalezza. Todo aquel que ha crecido Tutti quelli che crescono es fuerte. è forte. Y número dos, los frutos. E numero due, i frutti. Todo aquel que ha crecido Tutti quelli che sono cresciuti tiene frutos. hanno dei frutti. Eso se llama multiplicarse. Quello si chiama la moltiplicazione, Tiene que ver ha da vedere con su madurez. con la maturità. Muy bien. Molto bene. Hemos visto acerca de la iglesia como una familia. Abbiamo visto la Chiesa come una famiglia. La Biblia dice que somos la familia de Dios, La Bibbia dice che siamo la famiglia di Dio, que ya no somos extraños para Dios. che non siamo più estranei per Dio. El texto dice que ya no somos extranjeros. Il testo stesso dice che non siamo più stranieri. Y luego dice que somos conciudadanos de los E poi santos. dice che siamo anche concittadini del regno. Es como que tenemos ya nuestra ciudadanía en el reino de È Dios. come se avessimo la nostra cittadinanza nel regno di Dio. Legalmente somos ciudadanos del Legalmente reino de siamo Dios. cittadini del regno. Estoy leyendo el texto de Efesios 2:19. Sto leggendo il testo di Efesini 2:19. 2:19, sí. Y el apóstol Pablo dice, ya no somos extranjeros para Dios. L'Apostolo Paolo dice che non siamo più stranieri per Dio, Que ahora somos ciudadanos de los che adesso siamo santos. cittadini dei santi. Ahora, ustedes deben pensar que ser ciudadano te da más derechos que ser extranjero. Allora, voi dovete pensare che essere cittadino ci dà più diritti che essere stranieri. Un ciudadano ya es parte de aquel país, de aquella ciudad. Un cittadino fa parte già di quella città. Un extranjero está limitado en una ciudad, en un país ajeno. Un straniero è limitato sempre a un paese straniero. Y el reino de Dios Il regno di Dio es como un país, es un reino è come un paese, un regno espiritual. spirituale. Y el apóstol Pablo dice, ustedes ya no son extranjeros. L'Apostolo Paolo dice, voi non siete più stranieri, Han obtenido su ciudadanía avete ottenuto la vostra cittadinanza en el reino de nel Dios. regno di Dio. Eso nos da derechos. E quello ci dà dei diritti. Ahora, pero no solo dice que somos ciudadanos, sino que también dice que somos miembros de la familia de Dios. Non solamente dice che siamo concittadini, adesso dice anche che siamo membri del regno di Dio. Y eso es lo que hemos visto la È quello semana pasada, che abbiamo visto la settimana scorsa, que nosotros como hijos de Dios che noi come figli di Dio formamos la familia de Dios facciamo parte della famiglia di Dio en la tierra. sulla terra. Y hemos visto también E abbiamo visto anche la necesidad il bisogno de ser miembros de una familia de iglesia local. di essere membri di una famiglia, di una chiesa locale. Hemos visto también Abbiamo visto anche que un cristiano che un cristiano sin una iglesia local senza una chiesa locale es como un huérfano è come un orfano que trata de vivir la vida cristiana che cerca di vivere la vita cristiana sin tener una iglesia local. senza avere una chiesa locale.
El pastor Rick Warren lo llama los 56 mandamientos, Il pastore Dick Warren lo chiama i 56 comandamenti, que son más o menos esa cantidad de mandamientos que no se pueden obedecer si uno no congrega en una iglesia. che sono quella quantità di comandamenti che uno non può obbedire se uno non congrega in quella chiesa. Por ejemplo, obedeced a vuestros pastores. Per esempio, obbedire ai vostri pastori Es un è un mandamiento. comandamento. Pero si yo no congrego en una iglesia, Però se io non congrego in una chiesa, me pierdo la bendición mi perdo la benedizione de obedecer a un pastor. di obbedire a un pastore, Porque la obediencia perché l'obbedienza siempre trae bendición. sempre porta benedizioni. Y si yo no congrego en una iglesia, E se io non congrego in una chiesa, ¿cómo obedezco a un pastor? come faccio a obbedire a un pastore? Es solo un ejemplo È solo un esempio de los otros más de 50 mandamientos degli altri più di 50 comandamenti que se encuentran en el Nuevo che si Testamento. trovano nel Nuovo Testamento. Entonces, la necesidad de ser parte de una familia, Il bisogno di essere parte di una famiglia eso me ayuda en mi crecimiento è espiritual. quello che mi aiuta alla mia crescita spirituale. Lo que vamos a ver ahora es un poquito... vamos a ver dos aspectos básicos de la función de la iglesia. Dobbiamo vedere due aspetti basilari della funzione della Chiesa. Número uno, en alguna ocasión les hablé acerca de la función genérica de la iglesia. Numero uno, questo vi ho già parlato, della funzione generica della Chiesa. La función genérica tiene que ver con el mandamiento que es para todos. La funzione generica ha da vedere con il comandamento che es para todos, che para è per toda la tutti, iglesia. per tutta la Chiesa. Ya sean pastores, ministros o creyentes. Siano pastori, ministri o credenti. Todos hemos sido llamados a cumplir con esta función. Tutti siamo stati chiamati a compiere questa funzione. Y se encuentra en Marcos 16 y Mateo E si 28. trova in Marco 16 e Matteo 18. Voy a leer Marcos 16, 15 y esto lo traduce porque es pequeñito el texto que voy a leer. Dice, y Jesús les dijo, E Gesù le dice: id por todo el mundo id per tutto il mondo y predicad el e Evangelio predicare l'Evangelo a toda criatura. a tutte le creature. Marcos 16, 15. Marco 16:15. Id por todo el mundo Id per tutto il mondo y predicad el e Evangelio predicate il Vangelo a toda criatura. a tutte le creature. Piensen un momento en esto que Jesús le dijo a sus discípulos. Pensate in questo che Gesù le ha detto ai suoi discepoli. Son 12 personas Sono 12 persone en la ciudad de Nazaret. nella città di Nazaret. Pensemos en Israel. E pensiamo un po' in Israele. Jesús, Gesù, 12 personas, 12 persone, hebreos, ebrei, y Jesús les está diciendo, e Gesù le dice: quiero que vayan por todo el mundo voglio che andate per tutto il mondo y prediquen e predicate este Evangelio. questo Evangelo. Realmente es una misión imposible. È realmente una missione impossibile. Cuando uno lo ve humanamente, Quando uno lo vede umanamente, piensen en los 12 discípulos de Jesús. pensa ai 12 discepoli di Gesù. Vayan por todo el mundo Andate per tutto il mondo y prediquen este mensaje que yo les he e enseñado. predicate questo messaggio che io vi ho insegnato. Lo primero que ha venido a la mente de ellos, Quello che è venuto alla mente di loro: nosotros somos judíos. noi siamo giudei, ¿Cómo vamos a ir a los gentiles? come facciamo ad andare ai gentili? ¿Cómo vamos a, humanamente, ¿no? ¿Cómo vamos a competir contra la gigantesca filosofía griega Come facciamo a competere con questa filosofia greca que ha inundado nuestra sociedad ahora? che ha sommerso la nostra società in quei tempi? Pero Jesús Però Gesù sabía lo que decía. sapeva quello che diceva. Ellos fueron obedientes. Loro sono stati obbedienti. Y miren los resultados E ahora. guardate i risultati di adesso. Mateo 28, Matteo 28, del 19 y 20, dal 19 al 20, dice, por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones. Solo esa parte. Por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones. pertanto id e fare discepoli per tutte le nazioni. Ahora vamos al verso 20 y dice, enseñándoles que guarden todas las cosas que yo les he mandado. Insegnandoli che guardano tutte le cose che io vi ho insegnato. Una vez más, vayan y hagan discípulos a
todas las naciones. andate e fate discepoli a tutte le nazioni. La función genérica de la iglesia La funzione generica della Chiesa es predicar el è Evangelio predicare l'Evangelo y hacer discípulos. e fare dei Y discepoli. todos hemos sido llamados E a esta tutti siamo función. stati chiamati per questa missione. Alguien puede decir, yo soy maestro. Qualcuno può dire io sono maestro, Dios me ha llamado a enseñar la palabra. Dio mi ha chiamato a insegnare la parola. Yo no tengo por qué predicar. Io non devo perché predicare. No es cierto. Todos hemos sido llamados a predicar el Evangelio. Non è vero, tutti siamo stati chiamati per predicare l'Evangelo. Eso es ser testigos de Jesucristo. Quello si chiama essere testimoni di Gesù. Y la otra función es la función específica. E l'altra funzione è la funzione specifica. Se encuentra en 1 Corintios 12, Si trova in 1 Corinzi 12, del verso 14 en adelante. dal versetto 14 in avanti. Voy a leer, dice, además el cuerpo no es un solo Il miembro, corpo non è un solo membro, sino muchos. sino tanti. Y cuando hablo de la función específica, E quando io parlo della funzione specifica, estoy hablando de que uno funcione de acuerdo al don que Dios le dio. sto parlando su uno che possa funzionare con il don che Dio le ha dato. Exactamente, lo que hablábamos hace un momento. Quello che parlavamo prima. Cuando uno sirve al Señor Quando uno serve al Signore, de acuerdo a su naturaleza, d'accordo alla sua natura, me refiero al don que Dios le dio, mi riferisco al dono che Dio le ha dato, es mucho más efectivo è molto più efficiente en su servicio al Señor. nel suo servizio al Signore. Los pastores y los líderes I pastori e i lideri debemos tener la capacidad dobbiamo avere la capacità de di discernir discernere y de ver e di vedere los dones de la gente i doni delle persone para poder darles encargos de acuerdo a su don, per dargli incarichi d'accordo al suo para dono, ponerlos en el ministerio donde pueden servir mejor al per Señor. metterli al ministero dove possano servire Como meglio. pastor, Come pastori, yo prefiero io preferisco ver a la gente vedere le persone sirviendo y feliz servendo e che siano felici, que sirviendo y estar aburridos, che servendo e essere annoiati, o sirviendo pero cansado, o servendo essendo stanchi, con una actitud incorrecta. con un'attitudine scorretta. Entonces eso sucede cuando la gente sirve Quello succede quando la gente de serve acuerdo al don que Dios le dio. d'accordo al don che Dio le ha dato. Entonces, si Dios te llamó a ser ojo, Allora, se Dio ti ha chiamato a essere occhio, sé ojo. devi essere occhio. Si Dios te llamó a ser pie, Se Dio ti ha chiamato a essere piede, sé pie. devi essere il piede. Esto es la función específica. E questa è la funzione specifica. Es servir al Señor Servire al de Signore acuerdo al don que Dios te dio. d'accordo al dono che Dio ti ha dato. Quiero hablar un poquito acerca de la función de liderazgo en la iglesia. Voglio parlare un po' sulla funzione del liderazgo nella Chiesa, Porque hay ciertas confusiones en algunos creyentes referente a este asunto. perché ci sono molte confusioni referente a questo assunto. Y vamos a hablar acerca de el pastor. Adesso parleremo sul pastore. ¿Quién es un pastor? Chi è un pastore? Chi è? En estos tiempos En questi es tempi. uno de los oficios È uno dei chiamati más criticados. più critici, Por più Criticados sparlati, più por el mundo per il mondo y lamentablemente por la misma iglesia. e purtroppo anche per la stessa Chiesa. En estos 24 años de creyente In questi 24 anni di credenti y en estos 22 años de ministerio, e in questi 22 anni di ministero he visto que ser pastor ho visto che essere pastore es uno de los oficios más complicados de la gente. è uno dei chiamati più complicati della gente, Porque la gente no entiende qué significa ser un pastor. perché la gente non capisce cosa essere un pastore. Mucha gente piensa que ser pastor es solo predicar los domingos. Molta gente pensa che essere pastore è solo predicare tutte le domeniche, Realmente es un 10% del trabajo pastoral. però realmente è un 10% del lavoro pastorale.
Porque no solo es predicar. perché non solo è predicare. ¿Quién es un pastor según las escrituras? Chi è un pastore secondo le scritture? Más allá de las críticas, Più in là delle critiche, porque la gente que critica es porque no conoce. perché la gente che critica è la gente che non conosce. Nadie mejor que un pastor que pueda entender a otro pastor. Nessuno nessuno meglio di un pastore che può capire un altro pastore. Ahora, yo entiendo que han habido extremos y errores en algunos ministerios. Io capisco che ci sono stati estremi e errori in qualche ministero, Dignos de criticar degni di y criticare de corregir. e di correggere. Pero como siempre digo yo, Però sempre dico io, el hecho de que haya un error il fatto di che ci sia un errore no quita que haya lo verdadero. non toglie il fatto di che ci sia qualcosa di verdadero. Tal vez haya un pastor deshonesto, Può darsi che ci sia un pastore disonesto, pero eso no quita que hayan pastores honestos. però quello non toglie il fatto di che ci siano pastori onesti. Yo sé que muchas de las cosas que se critican es el asunto, ¿cómo lo diría? El asunto del pastor con el dinero. Io so che in questi tempi adesso si parla sull'assunto del pastore con il dinero, Porque hay muchos pastores que han sido bendecidos. perché ci sono stati tanti pastori che sono stati benedetti. Lo que más me duele de esto Quello che non mi piace tanto es que unos pastores critican a otros pastores referente a su bendición económica. ci sono dei pastori che criticano altri pastori per le benedizioni che loro ricevono. El apóstol Pablo dice, si vas a correr esta carrera, L'Apostolo Paolo dice, se devi correre questa carriera, debes correr legítimamente. devi correre legittimamente. Y si hay un pastor E se c'è un pastore que ha corrido legítimamente che la ha carrera corso legittimamente la carriera, y por eso Dios lo ha e bendecido, per quello Dio l'ha benedetto, ¿por qué otros tienen celos perché altri hanno gelosia o envidia? o invidia. La Biblia dice, si un miembro recibe honra, La Bibbia dice se un membro riceve onore, todos los miembros debemos alegrarnos con él. tutti i membri dobbiamo rallegrarci con lui. Lamentablemente, Purtroppo, a veces, a volte, cuando un miembro recibe honra, quando un membro riceve cuando onore, Dios lo bendice, quando Dio lo benedice, algunos otros miembros del cuerpo, qualche altri membri del corpo, en vez de alegrarse con él, invece di rallegrarsi con loro, porque si un miembro es bendecido, perché se un membro è benedetto, todo el cuerpo es bendecido. tutto il corpo è benedetto. Pero el otro miembro se pone celoso. Però l'altro membro si mette in gelosia Y critica. e critica. Ahora, vamos a hablar algunas cositas referente al pastor, a su oficio, a sus funciones. Adesso parleremo un po' sul pastor, Suo ufficio e le sue funzioni. Y sus funciones. Porque los resultados siempre van a hablar mejor. Perché i risultati parleranno sempre meglio. Los resultados van a decir si el trabajo que se está haciendo es eficiente o no. I risultati diranno se che il lavoro che si sta facendo è efficiente o no. Una vez un amigo me dijo, pero mire ese pastor cómo tiene tanta plata. E un amico una volta mi ha detto, ma guarda quel pastore quanta plata ha, Y yo le digo, quanto soldi ha. ¿será porque trabaja más que tú? Io le ho risposto, no sarà perché lavora più di te, ¿Será porque ha decidido creerle a Dios más que tú? sarà perché ha deciso di credere in Dio più di te. Mi pastor dice así. Il mio pastore dice così. A veces miramos el jardín del vecino A volte guardiamo il giardino del vicino y lo vemos vicino, todo verde, e vediamo che il giardino è tutto verde, con flores hermosas. fiorito, Siempre está cortado el césped, sempre ben tagliato el césped, el pasto, la hierba. l'erba, Y vemos el jardín cuidado, limpio y bonito. e vediamo il giardino ben curato.
y vemos nuestro propio jardín e guardiamo il nostro proprio giardino con mala hierba, con cattiverie, sin flores, senza fiori, el pasto seco, pasto secco, erba secca, y criticamos al otro jardín. e cominciamo a criticare all'altro giardino. Es simple. È semplice. El jardín del vecino está mejor Quello il giardino del vicino sta meglio porque él trabaja en su jardín. perché lui lavora il suo Él ha giardino. invertido en su Lui jardín. inverte nel suo Ha giardino. comprado flores. Compra dei fiori. Invierte su trabajo en regar su jardín. Inverte il suo lavoro in Regar su jardín. annaffiare il suo Ponerle el giardino, agua, darle el abono, cuidarlo. metterle l'acqua, darle le vitamine, che ne so. Entonces, lo único que tienes que hacer es trabajar en tu jardín. Allora l'unico che tu devi fare è solo lavorare nel tuo giardino. Ahora, si necesitas ayuda, en vez de criticar a tu vecino, ve y pídele ayuda. Allora invece se hai bisogno di aiuto realmente, invece di criticare il tuo vicino, Ve y pídele ayuda. vai e chiedili aiuto. Dile, ¿cómo has hecho para que tu jardín E dile, sea tan bonito? come hai fatto per avere un giardino così bello? ¿Sí me entienden la Mi analogía? capite l'analogia? A veces, A volte algunos líderes de iglesia, qualche leader delle chiese, en vez de ir a pedir ayuda invece di chiedere aiuto y decir, ¿cómo has hecho para que tu iglesia esté tan hermosa? e dirle come hai fatto perché la tua chiesa sia così bella, Lo único que hacemos l'unico che noi facciamo es criticarlo. è criticarlo. Pero no sabemos Però non sappiamo todo el trabajo tutto il lavoro que se hace che hanno fatto para que esta iglesia perché quella chiesa esté así. sia così. Es más fácil criticar. È molto facile criticare. ¿Saben qué es lo que yo hago? Sapete cosa io faccio? Antes de tener un pensamiento crítico, Prima di avere un pensamento critico, un Yo- pensiero critico, yo pienso, ¿qué han hecho para que esa iglesia crezca y sea tan hermosa? io penso che cosa hanno fatto perché questa chiesa cresca e sia così bella. Así que si puedo ir, voy y pido ayuda. Così che se voglio andare vado e chiedo aiuto. Eso se llama ser humilde. Quello si chiama essere umili. Ahora, ¿quién es un pastor? Adesso, allora, chi è un pastore? Un pastor es un hombre natural. Un pastore è un uomo naturale. Los pastores tenemos sentimientos Il también. pastore, noi abbiamo dei sentimenti. Una vez escuché a alguien que dijo, los pastores también lloran. I pastori piangono anche. Y es porque hubo una telenovela mexicana Perché c'è stata una telenovela messicana. que decía, los ricos también lloran. I ricchi Los ricos también lloran. Y por ahí alguien dijo, los pastores también lloran. e poi qualcuno dice no, i pastori piangono. Los pastores también nos desanimamos. I pastori ci scoraggiamo, Los pastores también nos enojamos, ¿sabes? i pastori ci si arrabbiano. Somos personas naturales así como cualquier persona en la iglesia. Siamo persone naturali, così come qualunque persona nella Chiesa. Estamos expuestos a fallar y equivocarnos tantas veces también. Stiamo esposti a fallire o Tantas veces nos equivocamos. tante volte ci sbagliamo. Pero aunque somos personas naturales, Però anche se siamo persone naturali, tenemos un llamado sobrenatural, abbiamo un chiamato soprannaturale, una unción sobrenatural un'unzione soprannaturale y una función e una sobrenatural. funzione soprannaturale. Tres cosas: Sono tre le cose. llamado, Chiamato, unción y unzione función. e funzione. Una vez más, llamado, Una volta ancora, chiamato, unción, unzione función. e funzione. Una vez más, llamado, Una volta ancora, chiamato, unción, unzione función. e funzione. Esto es la vida de un pastor. E questa è la vita del ¿Alguien me pastore. ayuda con un lapicero? Qualcuno mi aiuta con una penna, per favore? Ok, gracias. Solamente para poner algo ahí. Llamado, Chiamato, unción, unzione función. e funzione. Esta es la vida de un pastor. E questa è la vita del pastore. Nuestra vida está enfocada a nuestro llamamiento, nuestro llamado. La nostra vita è infocato A nuestro llamado. al nostro chiamato.
en base a la unción que Dios ha puesto sobre nuestras vidas. in base alla unzione che Dio ha messo nelle nostre vite, Y esta unción nos capacita y nos ayuda a ejercer nuestra función. e questa funzione Nos capacita, nos ayuda, capacita, nos da la capacidad ci dà la capacità para poder ejercer per riuscire a esercitare nuestra función. la nostra funzione. Primero Dios nos llama La prima cosa che Dio ci chiama al ministerio pastoral. al ministero pastorale. Casi siempre Quasi sempre es un segundo llamado. è un secondo chiamato, Porque primero perché per prima Dios te llama Dio ti chiama para ser un maestro. per essere un maestro. Muchos pastores que conozco, Molti pastori che conosco, todos prácticamente, quasi tutti praticamente, antes de ser pastores, prima di essere han pastori estado ejerciendo el ministerio como maestros. hanno esercitato il ministero come maestri Y luego Dios los llama para e ser... poi Dio li ha chiamati per essere Pastori. pastori. Entonces primero Dios llama al ministerio, Allora, però prima Dio chiama al ministero, luego pone una unción sobre tu vida poi dopo mette una unzione sulla tua vita que te ayuda che ti aiuta a ejercer a esercitare esa función. quella funzione. Entonces un pastor es un hombre natural. Allora, un pastore è un uomo naturale, Nos cansamos, ci stanchiamo, tenemos nuestras emociones como cualquier persona. abbiamo le nostre emozioni come qualunque persona, La familia pastoral la famiglia pastorale es igual. è sempre uguale. Por si acaso quiero dar una noticia. Perché voglio darvi una notizia, Tal vez algunos aún no lo saben. può darsi che qualcuno non lo sa ancora. Mis hijos I miei figli no son ángeles. non sono angeli, Mis hijos no vuelan. e i miei figli non volano, Son tan niños como cualquier niño en sono cualquier lugar. così come tutti i bambini, Porque sobre el pastor hay una carga a veces. perché sul pastore c'è sempre un Y a carico, veces los hermanos de la e a iglesia volte i fratelli della chiesa piensan que pensano los pastores y sus familias che i pastori e le sue famiglie deben ser perfectos, devono essere que perfetti, nunca deben equivocarse, che non devono sbagliare mai, que los hijos de los pastores che i figli dei pastori deben ser perfectos, devono essere perfetti, maduros en Cristo. maturi in Cristo. Pero la verdad no es así. Però la verità non è così. Los hijos I figli son niños, sono bambini, como cualquier niño. come qualunque bambino. Obviamente, È ovvio, con los principios cristianos. con tutti i principi cristiani. Pero los niños, por naturaleza, a veces desobedecen. Però i bambini per naturalezza a volte Es disobbediscono. parte de ser niño. È parte di essere bambini. Así que somos naturales en el sentido de nuestra humanidad. Così che siamo naturali nel senso della nostra umanità. Pero nuestro llamado y función Però il nostro chiamato e la nostra es funzione sobrenatural, è soprannaturale, es espiritual. è spirituale. Nuestro trabajo Il nostro lavoro es è espiritual. spirituale. Enseñar a la gente, Insegnare alle gente, formar a la gente, formare alle para que se persone conviertan en discípulos, perché possano convertirsi es in todo un discepoli. trabajo È espiritual, un lavoro es una spirituale, lucha è espiritual, una lotta spirituale, porque los pastores tenemos un límite. perché i pastori abbiamo un limite, No podemos llegar a la voluntad de las personas. non possiamo arrivare alla volontà delle persone. O sea, debemos tener la capacidad de influenciar en la vida de la gente Dobbiamo avere la capacità di influenzare le persone por la palabra de Dios per la parola di Dio y por nuestro ejemplo, e per il nostro esempio, pero de allí a más, però di più animar, instar, exhortar, animare, esortare, instare. pero ¿qué más podemos hacer? Però cosa possiamo fare ancora? Más nada. Più niente. Podemos orar, claro que sí, Possiamo pregare certamente, pero cada persona toma sus propias decisiones. però ogni persona prende le sue proprie decisioni. Es la autoridad espiritual È l'autorità spirituale que tenemos que lograr que la gente che dobbiamo riuscire, che le persone sirva al Señor, possano servire al Signore, no porque tiene que hacerlo, non per obbligo, sino que porque quiere hacerlo, sino perché loro vogliono, desea hacerlo. desiderano. Y ese es el trabajo del liderazgo en la E iglesia. quello è il lavoro di essere il leader in Come una logras chiesa. Come ci riusciamo Que la gente che le persone sirva al Señor possa servire alle si persone no le vas a dar un sueldo. se non le diamo uno stipendio? Es como, por ejemplo, la autoridad natural, un ejemplo, el trabajo. Per esempio il lavoro
ahí se ejerce una autoridad natural. Si esercita un'autorità naturale. Por ejemplo, cumples tus horarios en tu trabajo, Per esempio, compi i tuoi orari nel tuo lavoro, porque si no lo haces, perché se non lo fai, te descuentan. non ti pagano. Cumples las reglas de tu trabajo, Compi le regole del tuo lavoro, porque si no lo haces, perché se non lo fai, te despiden. ti licenziano. Y se llega por él. Entonces, obedeces porque tienes que hacerlo. E allora o tu obbedisci perché devi farlo. Per forza. Y a veces no te gusta la regla de tu trabajo, A volte non ti piacciono le regole del tuo lavoro, igual lo haces. però lo fai lo stesso. Aunque no te guste Anche se non ti piace ciertas cosas, certe cose, igual lo haces. lo fai lo stesso. Porque tú sabes Perché tu lo sai que a fin de mes che alla fine del mese te van a pagar devono dartelo. y tú necesitas ese E dinero. hai bisogno di quelle Como lo necesitas, Allora, siccome hai bisogno, soportas todo, sopporti tutto. aguantas todo. Sopporti tutto. Claro, no hablo de injusticias, no hablo de las reglas laborales. Certamente che non parlo di ingiustizie, parlo delle regole Laborales, sí. La regla del trabajo, ¿no? del lavoro. Y esa es una autoridad. Por ejemplo, las reglas de tránsito. Per esempio, le regole di transito. Obedeces las reglas de tránsito Tu devi ubbidire le regole di transito porque si no lo haces, perché se non lo fai puedes tener un accidente. puoi avere un incidente. O porque tienes miedo a las multas, O perché hai paura alle multe, que son caras, ¿no? che sono care. Entonces, obedeces Allora tu obbedisci porque tienes que hacerlo. perché devi farlo. Es diferente a la autoridad de la iglesia. È molto diverso all'autorità nella Chiesa. Es servir al Señor porque yo deseo hacerlo. È servire al Signore perché io desidero farlo. Ahora, ¿hay recompensas por eso? Allora, ci sono delle ricompense per questo? Claro que sí. La Biblia dice que Dios no es deudor de nadie, La Bibbia dice che Dio non è debitore di nessuno, que Dios siempre paga. che Dio sempre paga. Y esa es la palabra que la Biblia usa. E quella è la parola che la Bibbia usa. La Biblia dice que la paga de Dios La Bibbia dice che la paga di Dio son sus bendiciones sono le sue benedizioni y su alegría en las bendiciones. e la sua gioia nelle benedizioni. Porque tú puedes tener muchos bienes, Perché tu puoi avere mucha plata, mucha riqueza tu puoi avere benessere y no ser feliz. e non essere felice. Pero la Biblia dice Però la Bibbia dice que Dios nos paga che Dio ci paga con abundancia con abbondanza y con felicidad en esa abundancia. e con felicità in quella abbondanza, Sí, en tu riqueza. nella tua ricchezza. Muy bien, ese es el trabajo de los pastores. E questo è il lavoro dei pastori, Es ejercer una autoridad espiritual en la iglesia. esercitare un'autorità Espiritual spirituale en nella la Chiesa. iglesia. Efesios capítulo 4, verso Efesini, 10 capitolo y 4, verso 11. versetto 10 all'11. Vamos por favor a nuestras Biblias, al libro de Efesios 4. Y vamos a leer verso 10.